Bella a tutti ragazzi! Come promesso siamo a Gario a seconda, secondo episodio io cercando di entrare nella classifica. Allora, il nostro nome è sempre lo stesso e niente no! No quelli! Io ne ho due! Eh, cattivi! Vai! Obama che mi segue! E vai vai, andiamo! Belli cari che dovremmo essere quando giochiamo a sto gioco, raga! E se no non facciamo niente Swear! Poi prendiamo anche qualche nome figo, tipo Berlusconi, ci sono le skin Oh! No! Ora mettiamo Berlusconi Vediamo se c'è la skin Bella a tutti ragazzi! Come promesso siamo a Gario a seconda, secondo episodio Oggi venerdì alle 13.48 facciamo la seconda parte di a Gario cercando di entrare nella classifica Allora, il nostro nome è sempre lo stesso Eeeh, niente Eeeh, niente No! No quelli! Io ne ho due! Eeeh, cattivi! Vai! Obama che mi segue! E vai vai, andiamo! Belli cari che dovremmo essere quando giochiamo a sto gioco, raga! Che sennò non facciamo niente Swear! Iiii! Poi prendiamo anche qualche nome figo Tipo Berlusconi Ci sono le skin Oh! No! Vabbè Ora mettiamo Berlusconi Vediamo se c'è la skin Ragazzi, c'è anche Berlusconi Eeeh, non sembra mai il solito Però... No! No! Oh! Oh! 8C! 8C! Che cavolo è! Vabbè Ragazzi, oggi pomeriggio registrerò anche Minecraft della serie principale Dove creeremo la casa sull'albero a piccolo spot Ma... Vabbè Ok, Berlusconi è potente È potente Berlusconi Come ne ho fatto a mangiarmi? Vabbè, dai, diamo avanti Ci sono... E' art Non me ne frega niente Vabbè, non schifo Ieri avevo più sedere Beh, avevo più culo ieri Oggi no, proprio Oggi non è il giorno Oh, terra Ti stanno mangiando Aiuto! Scappa, scappa! No, Obama, Obama, Obama Tu sei una brava persona Io no Quindi non devi mangiarmi Oh, guarda, guarda la Turchia No, Turchia Boh, dai, fatti mangiare Turchia Fatti mangiare Ho fame Vai, vai Che la mangiamo No, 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 no Ci mangia Non ci mangia Non sdoppiamoci Andiamo via Perché sdoppiandosi Ragazzi si va anche più veloce Ok, raga Giante, guarda arrivare a 100 Figuriamoci i primi della passività Però dai, qualcosa, io mi accontento di poco Nooo Oh, oh, oh Una palla verde che è stata mangiata Da una palla arancione Oh, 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 no, Berlusconi Non deve essere mangiato Deve essere ucciso Da una palla Che cade in testa Wow, 129 130, ragazzi 130 È il nuovo Guardate la faccia di Berlusconi Che brutta Oh, oh, oh Guardate, prendiamo quello là Quello blu, quello blu Vieni qua, oh no Attenti alle palle verdi come quella Dai, dai, prendi quello giallo Prendi quello giallo Dai, vieni qua Siete cattivi Cattivissimi Ragazzi, siamo morti un'altra volta Ma non ho capito perché Quindi ora devo cambiare il nome De preter è ormai la solitura Quello, dai, se non vuoi Dai, dai, Romania non ci mangerà mai Perché se no la denuncio Io denuncio una No, vabbè, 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 vabbè Vai, vai, mangia, mangia le piccole balle che diventi grande il pallone da calcio Vai, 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 vai Allora, se mangiate le palline del vostro colore dicono che vi ingrossate ancora di più Quelle rosse Eh, infatti Sì, dai, ho visto un po' crescere un po' di più Ameno 86, 88, 92 Alexandra Oh, vecchio, vecchio Mangia queste palline Dai, dai, dai Oh, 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 bu Ciao, bu Ciao Finlandia Oh, abbiamo recuperato quello di prima Oh, se la Finlandia si sdoppia Riusciamo a mangiarla L'unicorno Ti devi Oh No L'unicorno schifoso No, no, no E no E non vale Eh, vabbè Vabbè, non ce la faccio Vieni qua, maiale Oh, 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 no Non riesco a inglobarle, vabbè È più figo quando siete piccoli Perché andate più veloce anche Oh, una palla Oh, è una buona Oh, quella non è una palla da mangiare Quella è una palla che ci mangia Pati, ciao Pati Ah, non lo conosco Ciao Pati 74, 75, 77 Avete mangiato tutte le palle Mi riesco a prendere, amico mio Ah, qua siamo riparati Dai, quelli più grandi Perché non possono mangiarci Vedete, loro sono furbi Palle verdi, palle viola Io ho le palle viola, ragazzi No, no, no Adesso non mi piace Vero che non esplodo? Oddio, nascondi Sì, Pietro Oh, oh, love me Love me Love me Inglobami Dammi da mangiare Ma che da mangiare? Ma me da mangiare? Dammi da mangiare Oh, com'è che si dà la massa, ragazzi? Non mi ricordo più Sì, ma non mi ingloba, no? Vai, inglobate me Inglobate me No! Ma non in quel senso Vabbè Cambiamo il nome Forza Porta Fortuna Luna! La Luna! Vabbè Vabbè, vabbè Vai, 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 vai Ok, ok, di qua, di qua Vai Oddio, oddio, oddio Oddio No! La nuova BMW Serie 3 è una storia lunga a 40 anni Ok, allora non ce l'abbiamo fatta per ora Però ragazzi Finiamo qua questo episodio perché non ce la faccio Poi mi allenerò e farò un secondo Non so perché non ci sono arrivato E ragazzi mettete mi piace, commentate e iscrivetevi al canale Non so perché non ce l'abbiamo fatta per ora Non so perché non ce l'abbiamo fatta per ora Non so perché non ce l'abbiamo fatta per ora Non so perché non ce l'abbiamo fatta per ora Non ce l'abbiamo fatta per ora Non ce l'abbiamo fatta per ora